Devo stare molto attento. Confessa i tuoi peccati! Non hai più trampo ormai! Senza tregua! Porta! Carugno, pentiti e muori! Non forcerai, cabello! Piatto corto! Forza! Fino alla vita! Intruso! Presto! Addosso! Tutti con me! Il resto è con noi! Tutti con me! Dai a tuoi! Sì Sì Come potrò mai vivere una vita felice se avrò solo la tua stupida faccia da osservare Ma la mia faccia ti piaceva? Sì E proprio per questo ne vorrai una versione più piccola e dolce Ostara mi concederà la benedizione di un figlio Quella roccia pagana non ha potere E poi ci sono i lupi Grossi, feroci Io andrò fino alla roccia E tu non potrai fermarmi Perché state discutendo? Perché mio marito ha il coraggio di un ghiro tremebondo Io chiedo soltanto un figlio Beh, non vedo come potrei aiutarvi C'è una roccia Un luogo di grande magia Si dice che se una donna vi trascorre una notte tornerà gravida Di una roccia? Della fertile energia che sprigiona da quel luogo Devo scoprirlo io stessa Mi proteggerai lungo il cammino? Ogni mia conoscente tornata dalla roccia ha concepito un figlio Un miracolo E questo non è un credo cristiano? La leggenda dice che Ostara, dea della primavera Trasformò un uccello in lepre proprio laggiù E la lepre depose uova variopinte per la sua festa È un luogo di grande magia Uccelli che diventano lepre Lepri che depongono uova Noi non regni abbiamo storie più strane Ecco, ci siamo Sei inutile! Sta indietro, mettiti al sicuro Mi occuperò io di loro Forse quel Borbottoni aveva ragione I lupi sono tenibili Ti ringrazio Mi hai saluto la pelle Questo è il luogo saluto Grande Ostara Concedimi la tua benedizione Dammi ciò che desidero con tanto disperato ardore Un figlio Ostara saprà esaudirti attraverso il potere di un sacro rituale Siete qui entrambi per avere il suo aiuto Questa donna vuole ricevere l'energia della roccia della fertilità La riceverà E sarà felice Farò quanto richiesto per tutta la durata del rito Giuro Qualsiasi cosa Mi chiedo quanti figli avrà generato la roccia in tutto questo tempo Sì, mia cara Molte donne avranno visto esaudire il loro più grande desiderio Ma è così... grande? Sì, tesoro Sì, sì Sì Sei tutto un fuoco Senti il potere Contenta di essere qui Sì Sì, ci siamo solo noi E la dea Non dimentichiamoci la dea Sì, la dea Ostara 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 Sì, la dea Oh, sì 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 Sì, mia cara Ricevi il potere della dea Prendilo tutto Ma è così... Molte donne vengono qui Sì, tutto... Oh, sì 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 Sei tutto un fuoco Senti il potere Oh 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 Contenta di essere qui Sì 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 Sì